Taci! Sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove che parlano gocciole foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre d'arse, piove sui pini scagliosi di irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole ullenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri ti illuse e che oggi mi illude, o Ermione. Odi? La pioggia cade sulla solitaria verdura con un crepitio che dura e varia nell'aria secondo le fronde più rade e merrade. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale che il pianto australe non impaura né il ciel cinerino. E il pino ha un suono, e il mirto altro suono, e il ginepro altro ancora, strumenti diversi sotto innumerevoli dita. E immersi noi siamo nello spirito silvestre ed arborea vita viventi. E il tuo volto ebro è molle di pioggia come una foglia, e le tue chioma urliscono come le chiare ginestre, o creatura terrestre che hai nome Ermione. Ascolta, ascolta! L'accordo delle ere cicale, a poco più sordo, si fa sotto il pianto che cresce. Ma un canto vi si mesce più roco, che di laggiù sale, dall'umida ombra remota. Più sordo e più fioco, s'allenta, si spegne. Solo una nota ancor trema, si spegne, risorge, trema, si spegne. Non so de voci del mare. Or sode su tutta la fronda crosciare l'argentea pioggia che monda, il croscio che varia secondo la fronda, più folta, men folta. Ascolta, la figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove. E piove sulle tue ciglia, Ermione. Piove sulle tue ciglia nere, sì che par tu bianca, ma di piacere. Non bianca, ma quasi fatta virente, par da scorza tuesca. E tutta la vita in noi fresca ulente, il cuor nel petto come pesca intatta. Tra le palpebre gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe. E andiam di fratta in fratta, or congiunti or disciolti, e il verde virgor rude ci allaccia i malleoli, ci intrica i ginocchi, chissà dove, chissà dove. E piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, o Ermione.